Il presidente della Repubblica Popolare Cinese Hu Jintao, in visita a Venezia, ha avuto un incontro con il presidente della regione Giancarlo Galan, accompagnato tra gli altri dall'assessore alle relazioni internazionali Isi Coppola. Il presidente cinese ha ricordato il ruolo di Venezia nella storia come ponte tra Occidente e Oriente. Hu Jintao si è detto molto lieto di poter essere in Veneto, ringraziando la regione per l'impulso dato allo sviluppo delle relazioni reciproche. Nel 98 fu firmato un atto d'intesa con la provincia di Jiangsu, nel 2005 con la municipalità di Qingdao. L'anno scorso Galan partecipò ai festeggiamenti per il ventennale dell'accordo di amicizia con la provincia dell'Hebei. D'altra parte i rapporti sono testimoniati da uno scambio commerciale notevolissimo e che, grazie a Dio, non avendo prevalso la tesi di isolarsi e di porre dazi sui prodotti cinesi, ha consentito alle aziende italiane di avere grandissime opportunità, alle aziende venete di avere grandissime opportunità e di aumentare l'export del 33%. Un anno, il 2008, difficile anche per l'agricoltura, con una perdita del valore aggiunto che vede da un lato aumentare i costi di produzione e dall'altro diminuire i prezzi dei prodotti. Lo si evince dal rapporto sulla congiuntura del settore agroalimentare regionale elaborato da Veneto Agricoltura in collaborazione con Union Camere e presentato a Legnaro. Il vicepresidente del Veneto, Franco Manzato, spiega che in Consiglio regionale è in approvazione una legge che prevede un aiuto al credito. Un aiuto all'imprenditore che chiede il credito non solamente nel circolante, quindi nel breve periodo, ma anche il riposizionamento rispetto ai debiti che hanno gli agricoltori, passando dal breve termine al medio-lungo termine, e poi la garanzia che possiamo dare presso gli istituti di credito rispetto agli finanziamenti che chiede l'azienda agricola e la sburocratizzazione. Queste sono le cose che stiamo facendo, dobbiamo farle in maniera molto veloce. Sono molto soddisfatto per questa legge, una delle più utili, importanti, che permette di migliorare il nostro territorio. Il presidente Galan ha commentato così l'approvazione del piano case in Consiglio regionale. Il testo approvato prevede anzitutto la possibilità di ampliare le prime case del 20% del volume esistente. L'ampliamento può arrivare al 40% se vengono impiegate tecniche di edilizia sostenibile e fonti di energia rinnovabili. Entro il prossimo 30 ottobre i comuni dovranno decidere se e con quali limiti applicare la nuova legge. Esorto i comuni a fare presto per fare in modo che anche la non prima casa possa essere utilizzata possa utilizzare questa legge. È una legge splendida che consente a chi ha 2 lire o comunque chi vuole fare un investimento sul proprio patrimonio immobiliare di intervenire subito. Con dei drappi verdi esposti sulla facciata di Palazzo Balbi, la regione ha aderito alla protesta verde indetta dalla trasmissione radiofonica della RAI Zapping per non far cadere il silenzio sulla tragedia politica e umana che devasta l'Iran.